Che sta succedendo? Ah, la cacca pupù! La cacca pupù! PIPI! Mia! Venga, svegliati! È già mattino! Raffa, lo stero, vallu, mera, vecchia lua! Avremo un lavoretto da fare, vecchio mio! Avremo un lavoretto da fare, vecchio mio! No, qualsiasi cosa, ma non quello! Per potere! Scusa! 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 Scusi! Mia! Pur sharp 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 abonnement!